Nell'ambito del cartellone estivo montevaghese, tra i vari appuntamenti di spessore, quello che si è svolto ieri sera con l'attore agrigentino Gianfranco Iannuzzo, che ha riscontrato molto consenso tra la gente presente in piazza dell'antica chiesa madre del vecchio centro, tra i ruderi del terremoto. Il prossimo appuntamento sarà stasera con il gruppo delle Vibrazioni. È una serata veramente bellissima, questa cattedrale come momento di rinascita, come momento culturale, come momento da cui partire per vedere il bello che era la vecchia Montevago, e la cattedrale ne è l'esempio e ne è l'emblema. Questa sera particolarmente emozionante, questo recital dell'attore Gianfranco Iannuzzo. Sono contentissima perché abbiamo il pienone ed è un momento veramente molto emozionante. Devo dire che assieme a questo momento per l'estate ne abbiamo previsti altri. Ci sarà una commedia il sabato prossimo, ci sarà il 17 l'attore Veneroso che si esibirà per Cicerone e i Siciliani contro Verre, il 22 ci sarà invece Savatteri con la sua bravura e con le fiabe. E quindi quello che con orgoglio mi sento di dire: venite, l'ingresso è libero, vi aspettiamo per godere dello spettacolo che questi artisti famosi ci offriranno, ma soprattutto per godere di questo luogo, un luogo ritrovato, un luogo in cui la memoria fa da protagonista. Ecco, questo io posso dire e sono veramente felicissima che questa sera Montevago è centro di attrazione per il territorio, perché c'è gente che arriva un po' da tutte le parti. L'emozione è fortissima perché la prima cosa che mi è venuta in mente è: pensa che cosa possono provare i vecchi abitanti di allora a vedere e mi hanno subito detto che qua vengono le vecchine o i vecchi a piangere, perché è emozionante questo posto. E infatti è una scenografia naturale, meglio di questo. Siccome parlo di questo, parlo dei ruderi, parlo delle nostre ricchezze anche dal punto di vista archeologico o comunque artistico, non potevo trovare una scenografia migliore. Poi sono circondato dall'affetto straordinario del sindaco di questo meraviglioso posto che è Montevago, che è l'onorevole Margherita La Rocca Ruvolo. Poi so che vengono amici da un po' dappertutto, un po' vicino, e quindi sono molto felice naturalmente. C'è anche San Calò, perché parliamo di una grande nostra meravigliosa identità che non prevede la discriminazione sulla base della pelle, della religione, delle razze. Noi veneriamo un santo nero. Lampedusa è in provincia di Agrigento ed è quindi un nostro punto d'orgoglio, ma non soltanto per noi agrigentini o siciliani in generale. Lampedusa è un punto d'orgoglio per tutti i cittadini del mondo, perché i lampedusani hanno insegnato a tutto il mondo, a ciascuno degli abitanti di questo pianeta, cosa sia l'accoglienza sulla base soltanto della fratellanza, dell'accoglienza, prima si accolgono e poi si risolvono i problemi. I lampedusani sono gente meravigliosa, straordinaria.